La paura dei ponti si chiama gefirofobia. La paura di avere fame si chiama angrofobia. La paura dell'Inghilterra, della cultura inglese e tutto ciò che riguarda questo paese si chiama anglofobia. La nablefobia, è la paura di guardare in alto. La paura dei graffi e di essere graffiati si chiama amicofobia. La paura di dimenticare o di avere amnesia si chiama amnesifobia. La maxofobia è la paura di guidare la macchina. La paura della polvere, si chiama amatofobia.